Prima dell'ultimo canto permetteteci di ringraziare ancora una volta Marco Masera per l'ottima organizzazione, Samuele, tutto il coro e voi tutti per l'attenzione e per gli applausi che ci avete riservato. Con l'ultimo brano quindi vi lasciamo agli occhi di Caterina di Ivan Cobbe con il nostro augurio di un anno veramente ricco di salute e soddisfazione per ognuno di voi. Grazie di cuore. Grazie. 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 Grazie.